mamma mia che caldo, che caldo che fa, sono proprio in Africa sono uno juventino in Africa e se c'è un colpo di scena e colpo di scena e colpo di scena e se viene tutto e se viene tutto il colpo di scena e non viene più Tiago Morta e se Allegri va alla Lazio e colpo di scena che caldo che fa qui ma guarda dove noi juventini siamo che caldo che c'è e se viene il colpo di scena e viene tutto alla Juventus e colpo di scena e se viene tutto la Juventus e Tiago Morta invece è Allegri va alla Lazio e colpo di scena fa caldo qui fa caldo fa caldo fa caldo vedi i figli i figli dinti dietro di me e colpo di scena viene tutto dalla Juventus coppo di scena coppo di scena basta spegni che fa caldo c'è pure la sabbia